Come posso non vederti mentre danzi sulla luna, nei suoi quarti verecondi che si sciolgono in amplesso, sulle note dell'amore io mi perdo nel tuo abisso, come acrobata bendato senza protezione alcuna. Mi piacciono le calze che rassodano le tue gambe, mi piace il busto che sostiene il tuo corpo tremante, le tue rughe, i tuoi sieni ballonzolanti, la tua aria affamata. Faccio finta di dormire dentro un lago di rugiada, mentre sorge il sole ad est nella splendida vallata e le sue colline d'oro mi riempiono le mani, nello struscio portentoso come stormi di gabbiani. Intrecciamo rami e foglie nella danza imperitura e la linfa scorre lenta sulla tua corteccia ambrata, poi si scioglie come burro quell'ermetica armatura. Quando piove amore buro, anche l'anima è appagata.